La bandiera della Cina venne disegnata da Zheng Liansong, un economista di professione e talentuoso artista nel luglio del 1949. Essa si presenta rossa con una grossa stella gialla e quattro più piccole nel cantone in alto a sinistra. Lo sfondo rosso richiama ovviamente il comunismo. La stella più grande simboleggia la guida del partito comunista cinese, mentre, per l'autore della bandiera, le quattro stelle più piccole simboleggiano gli operai, i contadini, i piccoli borghesi e la borghesia. Maui in persona issò la prima di queste bandiere su un'asta che sovrastava a piazza Tiananmen il 1 ottobre del 1949.